Grazie Sai Cordel, è bello avere la possibilità di aiutare questa gente Già, hai proprio ragione Come va, amico? Oh, non mi posso lamentare Salve, si dì Dottore, tanto tempo che non ci vediamo A volte la memoria non funziona tanto bene Ma è stasera funzionato Sì, mi sono ricordato Guarda, c'è il mio famoso spezzatino Oh, santo c'è Dammi il piatto, coraggio Ecco, mettine un bel po' Sembra buono Lo è E ho tanta fame Tieni Ti ringrazio Vuole un po' di carote, signore? Oh, sì, grazie Buon appetito Grazie, amico Come si chiama? Non ne ho la più pallida idea Io lo chiamo dottore Ha un bel coraggio a vivere per la strada Questi poveretti mi fanno molta pena, Cordel Peccato che non la facciano i politici Che cosa volete? Stavamo aspettando proprio te Questa è la tua cena? Che volete? Lasciateli Aiuto! Lasciateli! Aiuto! Aiuto! Lasciateli, mi prego! Aiuto! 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 Forza, ragazzi Andiamo! Vi prego! Fate qualcosa, per carità! Chi? Stanno uccidendo quel poveretto Fate questo! Là fuori, nel piccolo! Ma che... Prego! Calma, signore Attento! Sì, dì, chiama un'ambulanza Sia calma, stia calma Ci pensi lei, mi raccomando Oddio, Mark Dobbiamo prenderlo LA GROG Apostola Percivalo Estou all'ambulanza Figurando Si Lo Mi Un Mi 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 Forza, Pete, cerca di seminare i uomini, ragazzi. Accidenti, non riesco a vedere la tante. Cerco di avvicinarmi. Non puoi andare in un club, Pete. Forza! No, Pete! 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 No, Pete!